Amori ingannevoli. Persone aride, vivete di presunzione, di false promesse. Ingannate i vostri cuori, pensando di trovare amori piacevoli che vi accarezzano l'anima. Fingete, fino a far soffrire le ingenue coscienze. Se l'anima si addormentasse, finirebbero gli ego e tutte le sue vanità. La nera signora abbraccia molte persone alla volta. Domani molti se ne saranno andati. Nessuno più conoscerà la loro storia. Rimpiango il tempo in cui mi facevo bambina e non capivo tutte le pene d'amore. I suoi spasmi più dolorosi.